combà lo sai che qua non puoi buttare a quest'ora non puoi buttare ma ti faccio prendere la multa ma se basta l'acqua è proprio da l'anamelo ma qua mi ha migliorato questo paese cioè io non lo so come si fa ora ti faccio la ripresa e ti faccio fare la multa prendo la targa no ma non zini perché sto io la portino non è il modo di agire questo noi dobbiamo migliorare no che hai visto e che io ti informo anche se hai visto e scelto tutto ma che c***o di modo di comportarsi è questo questa la targa è modico ai vigili